Giusto, vai per là, comandi te, eccolo, vola, via, canestro, vediamo chi segna prima, mettiti là, ancora, tiro, ancora, tiro, canestro, vai, spingi, forza, gambe piegate, via, spingi, di schiena, chi è che comanda, eccolo, veloce, canestro, via, spingere, dai, vieni, girati, comandi te, spingi, forza, appoggiati, spingi, spingi, quando vuoi, quando vuoi, bravo, non è, Previno cadere, vola, dai, spingi, vieni, eccolo, vai, spingi, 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 vai, forza,